Non è una scelta economica perché stiamo lavorando ancora molto bene. È una scelta di età, di sopraggiunti limiti di età, nel senso che io ho 75 anni, il mio socio ne ha 71 e abbiamo deciso di chiudere l'attività perché insomma è un momento che abbiamo 50 anni che siamo qui e credo sia giunto il momento. Nelle parole di Maurizio Boldrin, le ragioni della chiusura dello storico negozio di dischi padovano 23 di via Vescovado. Dopo 50 anni chiude una delle attività più iconiche di Padova. Con le sue fascette bianche sui dischi e CD ha affrontato molti cambiamenti, prima i vinili, poi le cassette, i compact disc, per poi tornare a dove tutto era iniziato. È stato bellissimo, siamo partiti pensa 50 anni fa dal vinile e terminiamo adesso con il vinile un'altra volta, quindi abbiamo visto passare il CD, abbiamo visto passare la musica liquida e siamo tornati al vinile come una volta. Il 23 dischi è stato dal 1973 meta di appassionati e collezionisti, ma anche di artisti. E l'ultimo è stato Diane Kroll, tra l'altro carinissima, è stata un'ora qui dentro con noi, era felice di essere qui, ci ha fatto lei le foto a noi, incredibile. E poi il personaggio che io ricordo con grande piacere è stato Roger Daltrey, il cantante degli Who, che è stato qui e ci ha fatto i complimenti, è stato anche lui molto gentile. E poi sono passati negli anni ovviamente tantissimi attori, Albanese, Lella Costa, tantissimi. La notizia è stata accolta dagli amanti del vinile come un lutto e sia di persona che sui social in molti hanno voluto ricordare uno dei luoghi di riferimento per la musica in città. È diventata una grande famiglia in tutti questi anni. E i clienti ci hanno dimostrato un affetto pazzesco, quindi insomma sono felice per questo.